cascata si è riscoperta fragile. La pioggia caduta copiosa nel corso della notte tra sabato e domenica ed anche nelle prime ore del mattino di ieri ha messo in ginocchio varie zone dell'abitato, ma anche nelle campagne ed al mare. Ancora una volta una delle zone più colpite è stata quella compresa tra Playa e Fondachello, strade allagate e impercorribili, con il comune che è intervenuto con le ruspe per liberare il canale di scolo pieno di ogni genere di rifiuti. Situazione identica nella strada comunale Marcotto, anche qui canalone pieno di rifiuti ed arterie finite sott'acqua. E, manco a dirlo, allagamenti in prossimità della rotonda di Mollarella, con alcune persone costrette a lasciare in fretta e furia le proprie abitazioni. Fondamentale, insieme al Comune, l'intervento della Protezione Civile dell'ente e quello delle associazioni di volontariato. È crollato di nuovo parte del muro perimetrale del cimitero dei Cappuccini, dove un primo crollo si era già registrato un paio di mesi fa. Il salso ha fatto paura, il livello del fiume si è alzato ed è aumentata la velocità di scorrimento delle acque, ma la situazione è rimasta sempre sotto controllo. Danni, allagamenti e disagi anche sulle spiagge di Mollarella e Marianello. Situazione complessa dunque, servono probabilmente interventi radicali, ma di conseguenza costosi, per mettere in sicurezza il territorio o perlomeno diminuire il rischio idrogeologico.